Musica Dai che ci siamo facciamo questo destruction derby Con le macchine praticamente tutti quanti le abbiamo fottute Da grandi polizioni Abbiamo derubato un numero di cospicu di vetture Ecco lì già sono pronti Sta arrivando Mujetin Speriamo di non esplodere appena Abbiamo visto di tutto Non lanciate bombe ragazzi E queste scoppiano subito Ottimo ci siamo tutti ragazzi Ci siamo tutti inizio a parcheggiare L'MLM Ok ci siamo ci siamo Aspetta Dai che mentre arriviamo tutti Poi si inizia un destruction derby Arriva Stone Eccolo che arriva come al solito Caramma mia Che cazzo è successo Ha sfondato tutto Buonasera Parcheggia questa macchina Esce il fumo davanti Comunque non so che è combinato Posso sapere cosa succede Marmotta è incredibile Si è incastrato un'altra volta Non riesce proprio a salire Guardate qua sotto Guardate qua sotto È incastrato domani Mamma mia Tiratelo su Addrizzate il marmotta È incredibile Cioè non riescono a saltare una pedana Best duck Vai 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 Spingi sull'acceleratore Eccolo lì È arrivato Vai vai Forza con l'ambulanza Questa Guarda lì Ma che cazzo Cade di là Cade di là Oh c'è un pelo Vai Scarfei salta Dai dai Ma ci siamo tutti Dai Ciao a tutti ragazzi Siamo qui per presentare Il Destruction Derby Abbiamo praticamente rubato Delle macchine per strada E fra un pochino Inizieremo a fracassarci le ossa Siete pronti ragazzi Mettetevi tutti sul marciapiede Perché fra un pochino Iniziamo Nivis partecipi pure tu Ok Praticamente abbiamo deciso Di fare questa piccola Piccola festa personale Insomma Allora il mio 3 si inizia 1 2 3 Via ragazzi Inizia la gara Destruction Derby Vi ricordo che praticamente Il compito è quello Di spingere gli altri Giù da questa piattaforma Della morte Ed ecco che iniziano Già subito Un roviglio incredibile Di vetture Già stanno andando giù Cazzo è andato giù Oh stick E' andato giù Incredibile Con queste macchine Che si E' una esplosa Esplosa una vettura Incredibile Un botto incredibile E' volato in paradiso Quello lì Ho visto i capelli Che volavano via Incredibile E' andato giù Un'altra persona Qui sta fumando tutto Non si capisce C'è un emerito Cazzo E' incredibile ragazzi Incredibile C'è un roviglio Di vetture Si stanno massacrando Perché l'hai granato E' guardate Che una macchina E' saltata E' saltata E' andato di sotto Anche basti Incredibile Sta scoppiato Io vedo anche bombe Che arrivano Mitragliate E' sceso a piedi Nivish Che cazzo voleva fare Non si sa Vuole dare a pugni La macchina Tutti Sono rimasti In pochi Adesso Ancora una volta Si stanno dando battaglia Multi wolf E' rimasto C'è Lady Duff Nivish E Bolt 15 Che resiste Se la prende Con una macchina Già ingendiata Però Si stanno dando battaglia Ma non riescono ancora A distruggersi bene Vedo del fumo Uscire dalle ruote Nella macchina di Bolt Si sta fondendo il motore Secondo me Quasi si capottava Lady Duff Ah l'ha preso Bastardissimo Bolt L'ha buttato di sotto Lady Duff E' eliminato Sono rimasti in tre Lo vedo duro Lo vedo Multi wolf Lo vedo molto molto duro Oh cazzo Nivish è andato Di sotto Niente Ha eliminato anche Bolt contro Multi wolf Lo vedo in netto svantaggio Ma non si arrende E' un ragazzo tosto E quindi vediamo un attimino Se Aia Si stanno fracassando Le ossa Vediamo chi vince Questa battaglia E' una gara Che Vediamo un attimino Oh è andato Quasi di sotto Bolt E' quasi Per un pelo Se l'è cavata Sta arrivando Sta arrivando Oh mamma Ha sbagliato Ha sbagliato multi wolf Ma si riprende Grandissimo test e coda Di Bolt Che si riprende Cerca di Tamponarlo Inderapata Attenzione Attenzione Oh mamma E' andato con una ruota Si stava ribaltando Ma fortunatamente Ha bloccato la macchina Guardate Guardate il bastardaccio Sta tentando Un tranello Niente Non ci riesce Multi wolf Multi wolf E Bolt Potremmo continuare Così Fine notte Sono entrambi Molto molto Asserragliate Decisi Non si riesce Proprio a sbloccare La situazione Sta quasi Per finire Il nostro tempo I due minuti Stanno scorrendo Veloci Ragazzi 20 secondi Questi ultimi 20 secondi Vediamo cosa succede Si stanno tamponando Si spaccano A vicenda 10 secondi 10 secondi Ragazzi Una bellissima Botta Ha preso Bolt Ma Se l'è cavata Ancora Una craniata Attenzione Attenzione E' andato di sotto Dopo Una bolt wolf Incredibile Non vince Un cazzo Di nessuno E' incredibile Non vince Nessuno Mai visto Dei coglioni Emeriti Ma come cazzo Si fa Non vince Nessuno Per la prima volta Incredibile Ragazzi Il destruction Derby Senza un cazzo Di vincitore Solo dai diavoli Ci potevano riuscire Incredibile Ragazzi Con questo è tutto Mujain L'ultimo Dei talebani Napoletani Vi saluta Presto E ciao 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 Ragazzi Siete pronti Questa volta Voglio vedere un vincitore Guardate qui Le macchine Quindi Murai Un po' di tutto Camioncini Macchine piccoline Macchine grandi Ambulanze Perché puzza da qua Non so che cazzo Ci avete messo dentro Va bene Tra il mio tre si parte Non mi interessa Eh dimmi Sto registrando eh Vieni anche tu Che mi devi dire Spero non sia una stronzata Dimmi No posso venire Eh certo E certo che puoi venire Vieni però Adesso dobbiamo partire Poi facciamo ancora Un'altra gara E ci sarai pure tu Ok Sempre volentieri Perché se aspetto te Ci spariscono le macchine Tranquillo Benissimo Fantastico Vedete Capisce subito il volo E va bene ragazzi Allora siete pronti Al mio tre si scatena All'inferno Mi raccomando Non come l'ultima volta Perché L'ultimo Destruscio Derby Non ha Non ha lasciato Nessun vincitore Incredibile ma vero Allora Al mio tre Praticamente si parte Ok Tre due uno Via Via ragazzi Forza si inizia Il Destruscio Derby Partecipa pure Mangiardin E vi farà un culo così Vai Mendez Incredibile Questa volta Mangiardin partecipa Spacchiamo tutto Ma chi è Un camion Della monnezza Incredibile No dai Stanno perdendo Tutti Tutti I sacchi Della monnezza Da dietro Incredibile Sta perdendo Sacchetti Della spazzatura Da dietro Non ho mai visto Niente del genere Ragazzi Macchine che saltano Questo che si ribalta Io cerco di buttarlo Di su Uno l'ho capottato Chi è questo Idoom Che lo butto giù Non mi rompete i coglioni Fatevelo buttare giù Disgraziati È uscita Un'altra Ancora Un'altra macchina Ai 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 Una botta Incredibile Mi hanno dato Una botta Incredibile Sta spaccando i motori Fumo che esce Dappertutto Oddio Mamma mia Mamma mia Che cazzo Sono uscito Di merda No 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 E va bene Niente ragazzi È andata un po' così Sta esplodendo di tutto Sta esplodendo di tutto Incredibile Sono rimasti Praticamente Un camion Della monnezza E Mendez Con una Ma ecco Citano Bolnivis Che è andato di sotto È stato eliminato Da Mendez Ottima manovra Mendez Mendez Molto bravo L'ha buttato giù C'è il camion Della monnezza Che non si muove Ha bucato una ruota Probabilmente C'è I Klaus Che cazzo C'ha Guarda Non si muove È rimasto là 3 ore e un quarto Per girare Incredibile Vai Klaus Tutti noi È praticamente Fermo il camion Della monnezza Non so che cazzo Stia facendo Vabbè Lady Duff Non si vergogna Di quel camion Della monnezza Vabbè Ecco Grandissima mossa I Klaus È stato eliminato Mendez Veramente eccezionale Sta buttando fuori tutti Adesso vedremo Mendez Contro un camion Della monnezza Questa non me la voglio perdere Due monnezzali Praticamente Non si capisce Mendez Dove cazzo è andato a finire Andiamo a vedere È nascosto di qua Vedo che Veramente è veloce Il camion Della monnezza Non lo sposterà mai Ma è poi mai A questo punto A questo punto Ragazzi Se siete d'accordo Io a questo punto Ci mancano ancora 30 secondi Attenzione Attenzione Sta per andare Di sotto Veramente eccezionale Mendez lo sta stringendo Oh Non mi mettere sotto Ho disgraziato Per un pelo Mi è passato su un piede Aia È lentissimo Questo Vabbè Non riesco proprio Vedere Questo camion Della monnezza Sembra proprio Fare una brutta fine Non vuole proprio Scoppiare Mendez Continua a combattere Veramente tenace Questo ragazzo E anche Lady Duff Schiusa nel Nel capinato Di questo Cesso ambulante Che È il camion Della monnezza Ma Non riesce proprio Siamo tutti qui Ragazzi Sta per scadere Il tempo 10 secondi 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Fermi ragazzi Fermi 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 Scedete da questi veicoli Io direi Veramente Veramente Meritato Grandissimo Mendez Con questa macchina Ha fatto veramente Cosa incredibile Bravo Bravissima Bravissima Anche a Lady Duff Anche se Sendo una buccia Di monnezza Incredibile Però Veramente Della seve Cavata Grande Con questo È tutto Ragazzi Mujedin Ultimo E talibani Napoletani Se non gli esplode Via una palla Vi saluta A presto E ciao ragazzi Ciao a tutti E grazie di aver partecipato Ciao